Sogni svaniti Dove sei? Ti sei smarrita? Ti sei persa nei più bui incubi? Ti sei lasciata alle spalle i bei ricordi? Quei momenti di ritrovo, sogni fatti di sguardi complici, di parole non dette, di frasi lasciate in sospeso, lacrime che ormai lasciano spazio alla solitudine, dove sei? Buio completo di notte, blu e nero di sogni dimenticati, di sogni importanti, quel calore al petto ormai è diventato gelo, non ci sono più i tuoi occhi a scrutarmi l'anima e le tue piccole e magre mani ad asciugare e amare lacrime, Quei piccoli e pochi attimi, fatti solo per noi, ci sono stati rubati, sottratti come un bimbo dalle braccia di una madre Rivoglio quegli attimi, rivoglio quei momenti, aspettare con ansia la notte, per poterti vedere, per poter sapere che stai bene